ma smettila te la porta su spampi si imbizzarrita devo passarvi lì Marco devo passarvi qua oh avete tolto? non vale hai tolto la rampa eh l'accompagna arriva così andiamo eh ma dretta ti scivola giù il coso eh non riesce aspetti il portaviglia al davanti eh potrai ridurre bravo devi andare via così dai il pezzo della betta questo vai dai zio prendila come ha fatto lui ma di puttana non ha fatto e lei diceva a Zampini di pita marmita quando vengo a prendere la scaletta la prendo prendila come lui prendila come lui ma vieni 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 perchè c'è sotto molle perchè c'è sotto molle tu gli dai il colpo Ma arrivi il corco Dai! Perchè se mi fa paura? Questa? No, l'ho presa male e basta! Poi c'è lì anche la rete da parte? Brutto, brutto! Guarda che ha il frutto eh! Guarda qua! Prendi la verso di me! Eh ma è peggio, è dopo! E' qua il pezzo che puoi prendere! No, no, non ce la faccio! Se vai di lì hai tutti i sassi smorti! Quello che mi va indietro! Figa! Ti tengo! Dai, va su! Da lì! Eh! Go! Dai mago! Davide. Ti devo dare la... E puoi sentire te stesso! È prefano! E' quando... Prefano? Refano? E' beca traia, da 5 anni mi conosce La stai ancora come mi chiama Ra' non so che a fare ci riesco... A porto solo zambini Andiamo a avanza! come cazzo fai guidare così cazzo sei leggera cambia moto è leggerissima figaro perché c'è le leve giù le leve indietro ce le ha tutte guidate strane è impressionante hai le leve troppo in giù ma lui guida così hai capito? fai una fatica oh benvenuti la truma qua è il secondo o il terzo? ciao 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 io la prima è sotto a te arti io ho messo la seconda un po' giusto vado giù nel fiume un po' giusto un po' giusto un po' giusto è l'orrivo è l'orrivo è l'orrivo non riesco vado su tutto stato